Questa nave sta cadendo a pezzi. Resisterà. Non ce la faremo mai. Ce la faremo. Ferma! Ferma! L'hai fatto apposta, vero? Sarà stato un errore nelle coordinate. Dobbiamo arrivare al ponte. Da lì possiamo iniziare a sovraccaricare i reattori termonucleari della nave. L'esplosione dovrebbe danneggiare i sistemi sotto coperta quanto basta per distruggerli. Dobbiamo arrivare al ponte. Da lì possiamo iniziare a sovraccaricare i reattori termonucleari della nave. L'esplosione dovrebbe danneggiare i sistemi sotto coperta quanto basta per distruggerli. Il ponte di comando. Ci siamo. Mettiamoci alla mano. Devi caricarmi nei sistemi di controllo. Il terminale si trova vicino allo schermo principale. Vado via per qualche giorno e guarda cosa succede. Non ci vorrà molto. Fatto. Questo dovrebbe darci il tempo di raggiungere una scialuppa e allontanarci da Halo prima dell'esplosione. Ho paura che sia assolutamente impossibile. Al diavolo. È ridicolo! Mettere in pericolo le ali una corazzata con simili informazioni! Non temevi che fosse catturata o distrutta? È nella mia matrice di dati. Un'intercettazione. Non hai idea di quanto sia eccitante avere un archivio del nostro tempo perduto. Storia umana. Affascinante. Mi gusterò ogni momento della sua classificazione. Pensare che distruggeresti installazione e registrazione è sconvolgente. Sono quasi senza parole. Ha arrestato l'autodistruzione. Perché ti opponi, recuperatore? Non puoi vincere. Consegnaci l'IA e renderò la tua morte per lo più indolore. E Ho ancora il controllo sulle comunicazioni. Dov'è? Rilevo varie intercettazioni. Sentinelle, credo. Quanto al guardiano, è in sala tecnica. Vorrà disattivare il nucleo. Anche se gli avviassi il conto alla rovescia, non so cosa fare.
Quanta potenza serve per infrangere lo scudo di un motore? Non molta, una granata potrebbe bastare, ma perché? Ok, vengo qui. Capo, sentinelle! Ritrasferiscimi nell'armatura, presto! Capo, dobbiamo arrivare alla sala macchine. È l'unico altro posto dove il guardiano può ignorare la sequenza agonistica. La nave ha avuto molti danni dall'impatto. Andiamo verso la camera criogena, poi da lì dovremmo riuscire ad arrivare alla sala macchine.
Sala macchine localizzata. Siamo qui. Non preoccuparti, io posso accedere a tutti gli schemi e le procedure del reattore. Fidati di me. Prima di tutto, dobbiamo arretrare i giunti di scarico per trovare il condotto che porta al nucleo primario di trasmissione della fusione. Riclassificazione dei dati da elaborare e memorizzare. Bene, fase 1 completata. Ora dobbiamo puntare subito a uno dei 4 reattori. Ci vuole un'esplosione che faccia da catalizzatore per destabilizzare il campo di contenimento magnetico intorno alle celle di fusione. Usa un esplosivo. Meglio una granata o un razzo. Se resti senza esplosivi, c'è un arsenale vicino all'ingresso della sala macchine. Revisione e riparazione del corrispondente. Attendere il procedimento. Bene, fase 1 completata. Ora dobbiamo puntare subito a uno dei 4 reattori. Ci vuole un'esplosione che faccia da catalizzatore per destabilizzare il campo di contenimento magnetico intorno alle celle di fusione. Usa un esplosivo. Meglio una granata o un razzo. Se resti senza esplosivi, c'è un arsenale vicino all'ingresso della sala macchine. Analisi. Destabilizzazione reattore di fusione 1. Usa gli esplosivi sugli altri 3 reattori per distruggere il nucleo. Non mollare, resta solo un altro reattore. Fatto! Il motore è al punto critico. Alla velocità attuale di decadimento abbiamo 15 minuti per lasciare la nave. Cortana Eco 419. Rispondi Eco 419. Ricevuto, Cortana. Ti sento forte e chiaro. I motori della Pilla Rovotum stanno arrivando al punto critico. Richiedo estrazione immediata. Avvicinatevi al luogo dell'incidente e prelevateci all'accesso esterno 4C appena ricevete il mio segnale. Affermativo. Eco 419 verso posizione. Affrontiamogli! Eco 419 a Cortana. Si sente molto rumore là sotto. Va tutto bene? Negativo. Negativo. Il nucleo di fusione della nave si sta destabilizzando. I motori devono essere più danneggiati di quanto credevamo. Attenzione! Il punto d'incontro con Fohammer è più vicino alla prua della nave di quanto siamo ora. Usa un Warthog per giungere al punto d'estrazione. Arimente. Attivazione timer per conto alla rovescia finale. Allo 0 i motori esploderanno, generando una temperatura di 115 gradi.
Cortana Eco 419. Due Delci Covenant in avvicinamento a ore 6. Vira, cambia rotta. Ripeto, vira. Ricevuto, ricevuto. Li vedo. Aspetta. Avanti dai. Virata dritta. No, troppo tardi. Dobbiamo superare quel macello e incontrarci con Foham. Non fermarti per nessun motivo. Aspetta, fermo. È qui che Fohammer verrà a prenderci. Non muoviti. Cortana Eco 419. Richiesta estrazione immediata. Subito. Sono stata colpita. Emergenza! Emergenza! Propulsori posteriori colpiti. Non la controllo più. Ah! Ecco 419. Scomparsa. Calcolo rotta di fuga alternativa. L'inventario indica un caccia a Longsword ancora fermo nella zona di lancio satellite. Se ci muoviamo ora possiamo farcela. Capo, là davanti. Dobbiamo superare quel vaglio. Se prendiamo quella rampa alla massima velocità, dovremmo farcela. Salta! Ecco la nave! Muoviti! Dobbiamo salirci ora! Non dobbiamo sbagliare. Ci siamo.
Spegnili, torneranno utili. Altri sopravvissuti? Analisi. No. Solo polvere ed echi. Siamo rimasti noi. Abbiamo fatto il possibile. Per la Terra. Un'intera armata dei Covenant cancellata. E i Flood. Non avevamo scelta. Halo è finita. No. Io credo sia solo l'inizio.